GORO! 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 got our hand with the goal! its so close an item much time van Ehi! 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 Ma tutto teci hai fatto tutto ne ho fatto! Ehi! Corri a ticco! Vai! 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 Ehi! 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 Va bene là! Va bene là, va bene là! Que qui? Il lato è forno! Ehi! Ehi! Da! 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 D'accusa! Da! D'accusa! Grazie. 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!